Ciao a tutti ragazzi sono Nico, benvenuti in questo prossimo video, siamo qui su The King of Fighters E niente, oggi sono con mio cugino Ciao a tutti E vediamo un po' come va questa fottutissima partita Su questo gioco Questa fottutissima partita Che è nella versione demo, la versione numero 2 della demo Quindi niente raga Vai Che cazzo fa Allora, premetto che non so giocare Non sappiamo giocare, questa è la seconda volta che ci giochiamo Quindi E la prima non è andata molto bene E la prima non è andata bella Vai Abbiamo due anni La partita più bellissima Più bellissima Non lo so Sembriamo due handicappati Scusate Mentre lui sta morendo Oh frate Non mi fanno adattati E neggia Oh fratello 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 di sto pisello Ho perso giusto? Logico Ma come si dice Gli ultimi saranno i primi Certo Ora ti faccio una bella mossa Alla Super Saiyan Sono diventato Fratello No Super Saiyan God Non vedi Laura più blu Rossa Più blu Sono pure dal tonico Un pinano di me Devo vincere Devo vincere Ma no Che cazzo ho fatto? Che cazzo ho schivato Oh fratello Mamma mia Troppo forte No No lo sto perdendo Di nuovo No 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 Oh Olè Un round su uno Due Ho perso allora Olè Eccolo qui Player one Voglio la rinincita assolutamente Ho vinto davvero facilmente Oh mia mia Rinincita No Seleziona Io voglio Una femminuccia Tipo questo Io prendo questo Minchia deona Che sembra il più gay dei gay Allora Voglio mettere quell'altro Questa con la canzone di Buster Jackers Buster Jackers Buster Jackers No Guardalo Guarda una femmina Guarda le tette Sballozzolanti No guarda le tette Tu io ti uccido intanto No no Lui è che hai Già mi ucciso Ma già mi ucciso Ha una netta somiglianza con Lara Croft Questa con Wow Uguale Oh ma Ti calmi un attimo Minchia Oddio come cazzo Eh sì vabbè ho perso Ma perché non fanno quelle combo alla Mortal Kombat Odì Dai a miseria Mamma mia Faccio cacare in questo gioco Che bad è tic Ready to fight Oh frate no o oh Il ballino Super Saiyan Lara Oddio Oh C'è caso così Non puoi giocare Così Che me lo dice Ma Muro È stata Questa La dieta Dai Dai Onissa Questa è la rivincita Dai ultimo colpo Mori manco così Dai se vuoi ti faccio vincere No Ma ci perse Menneggia l'ultima volta Ti ho detto se vuoi ti faccio vincere Questo non è un campo di battaglia Lo sconfitto non significa Dai allora Questi sono alla Confuci Ma guarda quanti persone ci perdono Non li puoi spruccare Eh no Allora io lo clicco random dai Dai facciamo tutti e due random Dai 3 a 0 per Nico 2 a 1 per Nico sempre Perderai questo E' troppo buono questo Guarda che sit Ma no è una culata Madonna Vado Ai Che si annanzano macchia Ehi Mamma mia La culata Vai Oh e basta Il potere per uno Più o meno sto capendo No e fammelo fare Ma che stai capendo che stai dando solo a culate Eh ma che fa Così si fanno Così si capisce no Guarda Ma vaffanculo Io non mi ero accorto che sono Nonostante Ci abbia giocato solo una volta Sembra che Sono un veterano dai Quando mi compro molto al combat Poi vediamo Ti ricordo che tu al 9 non hai giocato O c'hai giocato Non mi ricordo Io sì Non ho giocato a nessun molto al combat caro Io sì al 9 Cioè Madonna Non mi hai fatto buono cazzo Oh Che cazzo è Vabbè raga Sono troppo forte per voi A questo punto direi che posso essere tutto Cazzo Se è piaciuto lasciate un like Un commento Iscrivete al canale Per questo video è tutto Ciao a tutti Ringraziamo Che cazzo abbiamo cominciato Dai Ciao a tutti Vabbè ciao a tutti E viva il culo di questo E le tette